Oggi siamo in Abettaia, con il barchino che filma, guardate che Diddy! Diddy, Diddy, mo te trovo! Guarda che bello, guarda che bello, guarda che bello, gli sei dato una bastonata, guarda come sono André, così devi trovarle, va bene, dai, André, vieni qua, puttini, pignocchi, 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 facciane un altro, andamoli in diretta con me, guardatelo, ma che bello nell'erba, facciane un altro, qua golo, solo golo o no, da qua di quellaох, allora guardiamo tutto sto pezzo, metto tutto patatone di tipi giusti andrei vieni qua Dani questo me lo bacio vai dai mi ha portato sulla costa dei rossi ed ecco un bel rosso un po' sbiadito Andrea arranca lo colgo? lo coli tu? ma prima ci faccio un po' così bello ma te gli occhi eh guarda quello lì l'hai visto? si gli ho messo il bastone e lì tutti giallini qui è la zona per i piccolini tutti di piccolino si ti viene voglia veramente guarda vieni questo cosiddetto qua per aspettare sono grossi sono grossi però da vedere sono mai visti i funibili grossi? e ti via quella là ti via quei due là intanto tirati via lo zaino sistemano bene ma scusa prima di tutto legatevi dal fianco no? mi chiamo che ti giallini ascolta ti riempiono lo zaino ti riempiono lo zaino ah non lo so giallo double joint un bel sito di fulotto il bosco dei mandingo guardate che si fu l'otto guardate che si fu l'otto i gemelli andiamo a scoprirlo insieme guardate ci sono tutti sotto i tappeti oh vieni di qua oh beh siamo tutti qua no solo noi da panico facendo un altro infilare coperto andiamo da sotto ci sei Andri? guarda bene questa zona eh guarda bene Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E' un D-D-Doc. Vai, cava. Ma che bello, Dio. Aspettate. No, dai, questo discorretto deve essere bello. Vedo uno in mezzo ai rami, là, per fare il giro. No, questo sembra un gnoccolone. Vediamo se vuoi, una muscaria. Vengono un mirtillo. Un figlioletto fresco. Andiamo ancora. Vengono staccare. Sono un diretta. Non ho visto tutta la piatta. Ancora. questo è bello. Basta è bello. ti aperti giralo ai fungo, non tu va vedere sotto fammi vedere a me il sotto giralo bianchissimo bello bianchissimo finalmente una fungaietta diamo si di gi pi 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.